Buonasera, buon pomeriggio. Prima di andare dagli altri canucci sono venuta a salutare Rex. Ciao amore, ti ha avuto tanto da fare stamattina, tu che hai fatto? Eh, la porta ancora non è finita ma te la stanno per fare. Così mi hanno detto, papà ancora ce l'hai? Ciao amore scodinsoli, ciao amore, ciao amore mio, che sei contento? Vieni qua amore, vieni, non ti posso toccare. Ma ci vedi allora? Ci vedi ancora amore? Sì, come sei bello tu. Amore, io non ti posso toccare. Dopo chiamiamo medico, eh? Cioè dopo, anzi domani mattina, perché io adesso devo andare dalle tue sorelline e fratellini al vecchio rifugio, eh? Che qua ci vuole ancora un po' di tempo. A vedere come scodinsoli, amore? Rex? Ma che ti senti pure il nome? Sì amore? Dio mio. Vediamo se mi vedi. Rex, amore, poi facciamo anche un po' di massetto sul terreno, eh? Però ti fa bene le zampine. Amore, Rex, vieni qua. Vieni amore, vieni. Vieni, ho portato il biscottino, vieni. Domani. Domani viene il medico? Sì? Amore? Rex? Oddio, ma che mi sente? Ciao amore, c'è il nostro senza il muco. Scodinsoli.